Ma che lavoro hai trovato? Vado dal signor Peppino A fargli le pulizie Madonna, guarda Non meno nominare quel maniaco lì Tutte le volte che andavo a casa sua a fare i mestieri Mi mandava sempre sulla scala Così mi guardava le mutandine col vuntum Sì, lo so, lo so Lo fa anche con me Ma io ci faccio dispetto Prima di salire Mi tolgo le mutandine Conchuna, schifusa e smidantata